succede questo. Oggi vado a fare una ricetta che credo che sia stata di grandissima moda per tanti anni, ma qui sì, veramente bisogna tornare indietro. Ormai anche questa è una delle ricette che non vedo più da nessuna parte se non nei matrimoni. Io non ho capito perché nei matrimoni ci sono sempre, costantemente, i gamberoni gratinati. Non lo so, so solo che mi piacciono fatti come vi faccio vedere io. Sono poi relativamente semplici da fare, ma bando alle ciance, cominciamo? Allora, vi faccio vedere. Prendiamo i gamberi. Allora, potete, naturalmente quello che vi faccio vedere sono mie scelte, voi decidete di fare come volete. Tolgo le zampette, così. Poi, partendo dall'inserzione della coda con la testa, metto le forbici e comincio a tagliare senza forzare troppo, proprio senza forzare troppo. E piano piano si arriva quasi fino alla codina. L'ultimo vi consiglio di lasciarlo intero, così non si stacca la codina. Poi si allarga leggermente, giro un pochino. Si entra con un coltellino, uno stuzzicadenti e si va a togliere il budellino, tirando, sollevando senza forzare, prima verso sinistra, quindi dalla testa verso la coda, e poi piano piano cambio mano, così, anzi no, e piano piano si fa il contrario, quindi dalla coda fino alla testa. Eccolo qui, tolto il budellino, e questa cosa qui si ripete per tutti i gamberoni. Puliti i gamberi, si va a preparare la panatura. Prima cosa vado a tagliare il prezzemolo. Taglio anche l'aglio e trito tutto insieme. Questo battuto lo mettiamo insieme al pangrattato. Metto un po' di sale e un pochino di olio, grattugio del limone e, se ce l'avete, anche un po' d'arancia. Toccatela in modo tale per vedere se rimane abbastanza compatta. Ecco, se non si compatta bene, aggiungete altri liquidi, potete aggiungere ancora un altro pochino d'olio oppure un pochino di succo di limone, succo d'arancia. Però l'importante è che toccandola si compatta un po', non si sgretola, ma non deve essere molto compatta. Affetto il limone e vado a spremere l'arancia. Allora, questa è la teglia dove mettiamo i gamberi e comincio a mettere la panatura. Si allarga leggermente dove abbiamo tagliato e ci si comincia a mettere il pane. È un'operazione che inizialmente è dà un po' fastidio, perché tutte le volte io provo a farlo con il cucchiaio e mi ritrovo sempre che la cosa migliore è farlo a mano. Un'altra cosa, vi dico, fatelo in un piatto e poi dopo, una volta che sono fatti, metteteli sulla teglia, altrimenti sporcate, fate una confusione terribile. Questa è la teglia. Limone. Mi serve per tenere appoggiato il primo gambero, un po' come nelle librerie, no? Eccolo qui. Però mi sono dimenticato una cosa. Fetta di limone sotto, fate proprio un tappeto di limone e proseguiamo con tutti gli altri e mettiamo l'ultimo e naturalmente il pezzo di limone, infatti vedi è cascato, il pezzo di limone che fa, guardate che meraviglia, che costruzione proprio, sono orgoglioso di me stesso. Proseguiamo. Il succo dell'arancia, si bagnano
proprio così, si bagnano sopra, così. Un pochino d'olio, un pochino di sale, ci vuole niente a farli, Forno solo grill, 220 gradi se potete utilizzare i gradi, per 15 minuti, quando sono ben gratinati sopra sono pronti. A fra pochino. Ecco qui i gamberoni, c'è un po' di sughetto, io vi consiglio di rimetterlo sopra perché tutto il sapore è qui dentro. Mi carico questo qui, il primo, che mi sembra perfetto per assaggiarlo. Lo faccio con le mani, è una cosa magari non bella, però la faccio con le mani. Cottura la vedo già, è assolutamente perfetta, ne prendo un pezzettino. Lo tiro fuori tutto, ecco fatto. Sì, se face... No! Mi è cascata la panatura, questa cosa è brutta, quindi questo è perché siccome sono stato maleducato e ho fatto tutto a mano, succede questo. Sarà un piatto retro, sarà tutto quello che vi pare, ma così è assolutamente fantastico. Allora, per me la differenza assolutamente lo fanno gli agrumi. Il limone e l'arancia fanno veramente la differenza. Quel succo che ho messo d'arancia dà un profumo, poi si crea questa salsettina da mettere sopra che è assolutamente fantastico. La panatura è buonissima, però ora cerco di mangiare un pochino più a modino. Quindi apro per bene, mi prendo il pezzo, lo passo nella salsetta, prendo la panatura, quindi vi chiedo scusa per la maleducazione di prima, ma la mia ingordigia porta a questo ed altro. Che buoni. Si stava discutendo, si stava parlando prima se definire questo un antipasto o un secondo. Secondo me è un antipasto, perché come secondo magari uno se ne mangia anche 4, 5, 6, 7, così via. Come antipasto, diciamo, come apertura di un bel pranzo di pesce, secondo me sono perfetti due. Vi ringrazio, ci vediamo alla prossima.